PORTO SEMPRI A TERMINE Non sarà un dispositivo mortale, ma per vincere Magari non ti piangeranno come amico, ma farò sentire la mancanza della tua forza, te lo assicuro La porta è chiusa e a voi resta poco da vivere La mia arma preferita, da! Ci penso io Non vivrai così a lungo da usare quell'affare Non avete più speranza, stupidi ragazzini! E' stato fin troppo facile, aspettate a cantar vittoria Non sarà così semplice fuggire Avvicinatevi e vi curerò Non per chi trovo solo porte chiuse qui Il cliente sarà contento del terrore che provate Tremate, ragazzini Meritate una morte lenta Nessun problema Nessun problema Prendete pure la tessera di sicurezza Ma non canta di sicurezza Ma non canta di sicurezza Come si dice da noi, la scienza esige sacrificio. Con un bel buco in fronte, non ve ne accorgerete nemmeno. Non scherzare con me. Non scherzare con me. È mea! Il Nemesis segnerà la vostra fine. Facciamola finita, arrenditi! La morte non dà tregua. Accheriamo tutto! Disattiva la telecamera. Ah ah! Oh, bene così! Controppo! Per il mio cliente siete davvero troppi. Ma non preoccupatevi, è meglio se... Oh, che paura! Una porta chiusa! Meritate una morte lenta! Ho ancora tempo per uccidervi. Non ti amo! Non ti amo! No! No! Non ti amo! Prima la vista e poi la vita. Non ve ne accorcerete nemmeno. Muori e basta! Misero e patetico risultato. L'orologio sta camminando. Non pensavo avreste resistito così. Ma siete ancora in trappola! Bene, tutto nei piani. Le mie trappole vi hanno rallentato troppo, poverini!